Ok ragazzi, bentornati a questo nuovissimo video sempre dal vostro solito Negro preferito, siamo tornati un'altra settimana Altri tanti assimi, tanti assimi Tantissimi altri video, tutta la persona che l'ho andossata alla testa che era inquadrata Perché veramente non mi sta in testa Tantissimi video in questa settimana, tantissime belle uscite, tantissime uscite interessanti Non solo, ma molto interessanti Che andremo a fare la reaction, andremo ad ascoltarle insieme Tra qui l'album di Jimmy Taits che è interessante Spero di riuscire a registrare tutto stasera Così domani già avete qualcosa qui passando la vostra giornata So che sia il vostro negro, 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 negro Non riuscite, minchia mamma mia come chiedi Noi neri abbiamo una pazienza veramente alta Così la settimana avete qualcosa per cui passare la vostra giornata Sei single? Non è un cazzo da fare? Io so come farti passare una buona giornata Con le mie reaction? Meglio che stare su YouPorn Cioè, quindi mettiamo in chiaro Mettiamo in chiaro sta roba Che i miei video sono meglio di FREEDOM Il video di oggi si chiama Capoplazza No, me lo tengo Il giugno di oggi è Capoplazza Con Go Gohard Gohard Quindi ce la dobbiamo ascoltare Cristiano, no Negro Gohard Metti Gohard DJ Pasqua Entramo alle feste, dove stanno l'invita Mi schiano profitto con su Gohard Cosa che si dice Gohard Non Gohard Gohard Come si dice Vabbè Ok, vabbè Non conta l'immagine Devi far pratica Dio ripulisce Milani Ah Cosa è importante Che mi sono dimenticato di dire Ma che mi dovete far sapere i commenti Qua gira Che Capoplazza Stia con Gaia Clelici Cioè Capoplazza Mi sta rubando la ragazza Cioè Ma tu Bionda è una bambola Bionda è una bambola La gara critica è una bambola Per lui È chiaro Gaia Ricordati Per me sono la principessa Cioè Per me c'è tutto Cioè Il mondo Che gira La cosa più bella di Capoplazza Fa un culo Chi dice Stopi troppo Negro Fatti un canale Fai quel cazzo che vuoi La cosa più bella di Capoplazza Raga È quando tipo Rappa Perché lui Rappa Capoplazza è un rapper E a un certo punto Vedo tutto arancione E a un certo punto Parte da parte melodica È veramente È come Guardare un porno Con la tua ragazza a fianco Tra ragazze a fianco Giro a mio fratello E l'osco La nasconde dentro un bosco In giro a mio fratello Beh veramente La transizione È veramente Bella Io non riesco neanche A dittare i miei video Infatti quando guardate i miei video La qualità È quello che è Ma l'editing Ma hai fatto un editing Sì In alcuni video Dopo c'era Coppola Qui tagliavo una parte dei video E ci vedete È quello che mi piace Di rimanere in maniera Però bella la transizione Il mio fratello E l'osco Lo ritrovo in un bosco Ma che cazzo è la goia Ma che cazzo è la goia Ma che cazzo è la goia Con tanti dentro la goia Troll Leggendo Oscar della Hoya Mi parla di cose strane E due ore cazzo non mi molla Non ci credo Raga La tra Ora raga I suoi video È una fighissima Cioè Ma sapete dove l'ho visto? In un video In una canzone In una canzone di London Chi era? Chi era? Chi era questa qua? Tipo era seduto E era la stessa persona È il tipo che ha fatto la canzone Anche con Rondo Sentra Si Forse la canzone di Sentra Si Che La transizione Non so come si dice così Trans Non è così Troppo la spezzi la corda Le do il cuore Manco mi ringrazio Due settanta fisso sul raccordo Due bottiglie combattendo l'ansia Come una fatica rapido Come una quattro Che è rapida Salita ripida Imito un altro coglione Che blattera blatteri E sia ancora a casa di mamma e pa La mia rivincita Quanto è difficile farcela Lei con la bocca fa ritmica Bitbox Dice fai soldi conti Lei con la bocca fa ritmica Bitbox Chiaro Wow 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 Qua c'è un indizio importante Cosa ha detto Il fatto che sia bionda qua Ci dà un indizio Dice fai soldi con tiktok Poi la notte lo prende dove capita Dice che fa soldi con tiktok E poi la notte lo prende dove capita E' chiaro Cioè Colori diversi le mie goiard E come si alza il mio bank account Angolo che sia contento Mi appena spesi trend Gira mio fratello e lo scolano Nasconde dentro un bosco Con tanti dentro la goia Con tanti dentro la goia Ah ah Con quello che sia contento Qui passi trend Gira mio fratello e lo scolano Nasconde dentro un bosco Con tanti dentro la goia Con tanti dentro la goia Con tanti dentro la goia In giro mio fratello e lo scolano nasconde in un bosco, quando giravo nel bosco nascondevo l'osco, bella canzone mi ci sta il vibe, molto tanto vibe, piaciuto capoplazza non delude mai quindi ci speriamo che faccia uscire questo album, se uscirà un album, se sta per uscire un album quello che è capoplazza ma abbiamo bisogno tanta roba, intanto ci vediamo altri video da fare la reaction dei psicologi e contasse pure, sono veramente interessante, cioè veramente curioso perché il genere indie mi piace quindi non so, vediamo un mix